mauro questo è un guadino da trota questo questo qui può andare a carpici non so a cosa serve ho paura di perderla è bel pesce no? è la foto o no? Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Merda Slamata C'è Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Fatto le foto? Eh? No non ci credo Questa è bella Stavo lanciando lì ma pensa a te che culo che c'ha Spaventoso Che bella questa Vieni a vedere che è bella Che colori Questa voglio una puntina Ma che colori? Bella questa Bellissima Ma con quei colori di merda che stai prendendo? Fai tu eh Mi la devi portare qua te Eh lo so Dico io non mi muovo è quello che volevo dire Non ti ho detto forza là Bella Bella questa Questa cazzo Eh? Eh? Eh c'ha da pirla Ma che facciamo a pirla? Però non ho ancora rotto in terminale Mauro ci fai vedere il tuo guadino da trota? Eh? Per favore Eh ma che io sono quella big Sì la big over 20 Penso se io mi metto a comprare un guadino per le trote Che non ci starà anche dentro un coglione No infatti Poi non andiamo mai a trote Hai fatto bene No tranquillo tanto poi non uscirà uno Ma io vado a luce Io vado a luce Io vado a trote Eh a guardarli Eh? Mi hai guardarli Guarda Mauro visto che stiamo prendendo troppo Cioè un attimo di pausa per fare colazione ci voleva O no? Cosa dici? È legato Eh? È legato Legato? Sì Terminale Toh No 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 Guarda quant'acqua c'è? C'ho finta di niente perché C'è? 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 Sì Sì E' piccola eh? Però c'è Scapotting Scapotting Sì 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 adesso liberiamo questa bellezza grazie leader tutto merito tuo guarda un'acqua di l'amadò figa che acqua no dai non è possibile l'amato black fury qui dopo le turbolente su piccoli raschi e così piace sempre un sacco mi dà un sacco di soddisfazione qui Grazie a tutti. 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 Ehi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Te le meriti tutte. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.